allora vediamo andare lì ok ma questa porta la posso aprire? intanto ho la chiave noop questa? noop oh cazzo almeno però segreto no non li ho presi credo ma questo braccio di merda nooo ci è mancato poco era quasi in quel buco ci è mancato veramente poco bastardo mi son cagato mi ho preso questo provvisto puttanone ma queste cose li posso spostare? no sto cazzo loro guarda dove andiamo? vamos oh munizio del plasma questo non si è ancora chiuse la porta annullata oh cazzo oh cazzo oh cazzo coglione di una stronza dove andiamo dove andiamo indietro ok lì avaria avaria del supporto vitale del controllo climatico condizione pericolosa contattate al suo ruolo sono io la manutenzione oh merda non voglio sorprese eh quanto questo si rialza? che cazzo vi dicevo? di bastardi guardate quanto cazzo di volte gli spala al ginocchio e non si spezza stronzo fortuna che c'è ossigeno oddio oddio merda cazzo crediti mi li infilo in culo avaria del supporto vitale e del controllo climatico condizione pericolosa contattare la manutenzione aspetta prima vado al cesso vediamo se la manutenzione sta cagando oh dio no la manutenzione non sta affatto cagando ma che devo andare? no dall'altro quindi questo è il cesso dei maschi ecco il cesso dei maschi e quello tenuto peggio una cagata enorme vabbè andiamo qui no prima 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 non si sa mai che male ci serve ossigeno una bella ricarica sono fatti la varia del supporto vitale e del controllo climatico condizione pericolosa ciao stronzo dove vai? guardate quanto cazzo è resistente pazzoide ok tu cazzo dai non è possibile avaria del supporto vitale del controllo dai levatevi dal canzone pericolosa contattare la manutenzione dai minchia allevati cristo ma porca troia scheda di navigazione ok sotto obiettivo completa porca troia ci sono anche questi coglioni di merda in giro brutto fino ma tutt'anno traio to stronzo oh cazzo guardate quanto costruito non ricarichina cristo torna indietro ho la bombola no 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 la bombola diodo ce l'ho per fare oh merda è in questi casi che bisogna vedere se la porta si apre in fretta o' oddio mi sta venendo l'ansia Ma fa vedere una cosa Una bella botta di vita Cazzo Andiamo va Eh su chiami il cazzo L'ho capito Contattare la manutenzione Un odino Se mi ridici avaria lancio il gioco Lancio il portato e lancio tutto Cioè sono tornato in D Non è possibile Una bella botta di nuovo Da andare qui Adesso ho capito Bella, bella Avaria del supporto vitale del controllo climatico Condizione pericolosa Tua zio è pericolosa Tre anni Per aprirsi tre anni L'ascensore sta salendo Quindi abbiamo Due cose Fa vedere Oggetti chiave Sono cagato What the fuck Ma sta porta non era chiusa prima Si era No era aperta No era aperta Ricordo male io Molto male No era Ogg Ogg Eccolo! Prego, prego! Merti a colonna la bomba, vitto però! Gordi, gordi! Fanculo! Brute cagate di piccione! Assalbiamo un attimo velocemente a fine dei giorni Fatto un attimo No, va bene così No, non va bene un cazzo Devo prendere munizioni Sono troppo secco Allora, cre... bla bla bla... questo lo vendiamo Combustibile lanciafiamme E poi lo vendo! Ma che cazzo me ne faceva? Non cefiamme non lo sto usando Mi sto ritrovando a vendere le munizioni Fanculo! Lo vendo! Non faccio un cazzo Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Sono a posto Eccolo! Zio Valfred! C'è qualche tuo amico qui? Non sei solo Non sei solo come un cane Ecco, ve lo dicevo che dovremmo tornare qui poi Open Eccolo Text log Tutti chiusi Che sfiga Ma che cazzo? Un campo da... O cazzo O cazzo Te merdate Unicom Noh non fa Lo spara nel buco Livello 1 Ma... Devo fare qualcosa di specifico qui Quale lo scurgo Ti capisco come cazzo Va boi... Io me ne da da, foote te vi E cazze Ma aspetta, aspetta Star che partita oh eccolo punti 2 3 fuck non capisco l'utilità di questo gioco ci sono gente che mi sta facendo l'applauso no no fanculo no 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 merda what the fuck grazie vabbè ancora 22 sec 22 22 Ma va a cagare Tua mamma game over Ma che cazzo Ma va a cagare Munizioni di merda Non mi ha fatto paura Coglione Eh c'è perso pure la testa Una testa di cazzo 3,2,1 allancio il portatile 3,2,1 allancio il portatile 3,2,1 Sta arrivando Oddio queste cuffie mi stanno uccidendo Un'altra Un'altra Non abbandonate la fede Ciò che sta accadendo alla colonia Non è una tragedia L'opera di trica è ancora più sorprendente Sul pianeta sotto i nostri piedi Abbiamo trovato un marchio Ma fottiti Ragazzi spedate Ma fottiti Ma fottiti Ma fottiti Ma fottiti Ma fottiti